Benvenuti, bentornati nel mio canale YouTube. Ritorno con un nuovo video sulla tecnologia pneumatica e in particolare su circuiti di comando di emergenza e di riavvio. Per quanto riguarda questo circuiti di comando con emergenza, nel passato ne avevo già pubblicato uno, potete trovarlo nella mia playlist relativa alla pneumatica, ma era un comando di emergenza con ritorno immediato nella posizione originale dei pistoni. Questo video invece vedremo in che modo comandare o creare un comando di emergenza, come potete leggere, con blocco dei pistoni nella posizione raggiunta in quel momento. Ovviamente per poter fare in modo che i pistoni rientrino o ritornino nella condizione di iniziale di default, devo premere un pulsante di riavvio o di sblocca emergenza. La realizzazione dello schema che vedete a sinistra e la simulazione sarà fatta con il software della Festo Fluidsim. Ma vediamo alcune altre informazioni prima di cominciare a realizzare lo schema. Andrò a prendere in esame il ciclo che viene considerato ciclo quadro A più B più A meno e B meno. Moltissimi conoscono questo ciclo, sanno quindi che questo è il diagramma dei movimenti. A più, A1 comanda B più, B con 1 comanda A meno, A con 0 comanda B0. E quindi mi ricavo queste equazioni dei movimenti. Se introduco l'emergenza, devo fare in modo che quando i cilindri sono in condizione di avanzamento, devo fare in modo che non completino la corsa, si devono fermare e quindi diventa start B0 e non ci deve essere l'emergenza. Lo stesso per B+, A con 1 non ci deve essere l'emergenza, not emergenza B+. Nel primo caso, se voglio che il pistone rientri, devo fare in modo che i movimenti di rientro A meno e B meno siano in condizione logica di OR con l'emergenza, quindi non solo nel caso che il pistone sta uscendo A più non deve avanzare, ma deve addirittura tornare indietro, quindi B1 oppure l'emergenza mi dà A meno, così come quest'altro. Questa stessa identica equazione devo utilizzarlo anche per il nuovo modello che andremo a vedere oggi. Ovviamente tra l'uno e l'altro c'è una differenza dovuta all'utilizzo di questa valvola qua, che andiamo ad esaminare velocemente. Devo utilizzare quelle che sono conosciute come valvole 2-2, quindi due posizioni e due vie. Infatti questo è il simboletto della valvola normalmente aperta. Le posizioni sono o la valvola chiusa o la valvola aperta. Questa qui è la configurazione valvola 2.2 normalmente chiusa, questa è la configurazione della valvola 2.2 invece normalmente chiusa e questa normalmente aperta. Queste due valvole utilizzarle per comandare il mio cilindro. Vediamo che quando la valvola è normalmente chiusa non può avvenire il movimento di avanzamento. E invece quando la valvola è attivata in questa posizione ho la possibilità di comandare il mio cilindro, il mio pistone. Questi sono alcuni modelli di valvole 2.2. Questo qua è ovviamente con comando elettropneumatico, questo è con comando pneumatico, ma andiamo a vedere il funzionamento. Ed eccoci nel software di creazione dello schema circuitale di simulazione, il Fluidsim. Vediamo quello che vedete adesso è il primo modello, quello con il rientro immediato dei cilindri. Andiamo in esecuzione. Ok, mi dice che ci sono le linee attraverso le connessioni, non ha importanza, funzionerà lo stesso. Vado a premere il mio pulsante di start, A più, B più, A meno, B meno, e continua a funzionare fino a quando ovviamente non vado a premere il mio pulsante di fine ciclo, lo stop, ed ecco. Condizione invece di automatico, sta continuando a funzionare, ho bisogno bisogno che controlli con l'emergenza qualche cosa che sta succedendo. Allora, vedete che mentre sta andando avanti
il secondo pistone, lo blocco e tornano indietro. Questo qui è il modello che dobbiamo modificare per ottenere il modello invece con sosta nel punto in cui i pistoni si trovano in quel momento. Per quanto riguarda questo video e la spiegazione di questo video, vi lascio il link in descrizione, ma comunque se vedete, continuate a vedere questo video, vedrete la spiegazione anche di questo, perché adesso lo farò in maniera dettagliata, elimino, creo un nuovo file e quindi ricomincio da capo passo passo in modo tale che possiamo realizzarlo nella maniera più semplice possibile, non dando per scontato niente. Bene, continuiamo. Anzi, prima di continuare voglio farvi vedere un attimo il funzionamento di questo modello. Sì, devo togliere ovviamente il riavvio, altrimenti non succede niente. Come dicevamo, se vado a premere l'emergenza, ecco, torna indietro. Quindi dove sta il problema, la difficoltà? Devo porre delle valvole in questa zona che non permettano il ritorno indietro, o nel caso il cilindro parte già in posizione avanzata, che non vada in avanti nella posizione originale. Quindi mi serve una serie di valvole in questa zona qua. Questo è il modo in cui possiamo risolvere il nostro problema. Ma adesso andiamo veramente a ricreare questo schema passo passo con l'aggiunta di queste valvole necessarie per ottenere il nostro risultato finale, quello dell'obiettivo di oggi. Ecco il nuovo progetto. Vado a prendere i componenti che mi servono per questo circuito. Vado a prendere i cilindri per la parte di potenza. Eccolo qua, dove sei? Eccolo qua, cilindro a doppio affetto, perché è molto affettuoso. Lo ingrandiamo un attimo per adesso che possiamo e lo completiamo con la posizione dei suoi fine corsa. Mettiamo qua, no, stai lì. Con la valvola di distribuzione per l'avanzamento e il ritorno nella sua posizione originale, quindi una valvola 5-2 bistabile. Valvola 5-2 bistabile, eccola qua. Iniziamo i collegamenti, questo con questo, qui vado a mettergli i miei simboletti dello scarico, non sono necessari per carità, però in fase di partenza di simulazione mi invierà un messaggio dicendomi guarda che ci sono delle connessioni aperte, noi le chiudiamo e non se ne parla più. Mettiamo anche il mio simbolo di comando di pressione, ecco, e vado anche a completare il mio distance ruler, la posizione dei miei fine corsa. Se questo è il cilindro A, quello iniziale lo chiamo a 0 e ovviamente si trova nella posizione 0. Poi deve compiere tutta questa corsa per arrivare al fine corso opposto. Il fine corso opposto, che in genere si chiamano 0 e 1. La distanza sono obbligato perché vedete sono 1100 mm, quindi devo scrivere 100 mm. Ok, perché ho fatto questo lavoro? Perché adesso non faccio altro che selezionarlo, copiarlo e l'unica cosa che devo fare è modificare il mio distance rule, dove invece di a 0 questo mi indica che è il fine corsa iniziale e il fine corsa finale. A questo punto voglio organizzarmi il mio comando emergenza non emergenza, che lo faccio con una valvola. Adesso togliamo un attimo di ingrandimento, altrimenti diventa troppo poco spazio, non è bello da sentire, abbiamo meno spazio e voglio metterlo qui. Lui è già pronto in tutto. Quello che devo mettere sono un pulsante di emergenza, un bel fungo,
e un altro comando da questa parte che è il mio riavvio. Questi due pulsanti sono del monostabili, o nel caso del fungo può anche essere un interruttore, anche a chiave, come volete, l'importante è che funzi. E devo prendere una valvola 3-2, vado a prendere questa, anche se non c'è il simbolo del fungo, non fa niente. Questo è il mio pulsante di emergenza. Dai, che ce la fai? Sempre il solito scopiazzamento. Mi serve la mia comando di pressione. Facciamo offerta del supermercato, il 3x1, dallo stesso vado a prendere, mi alimenta tutti e tre. Ok. Adesso ripeto la stessa cosa per il comando di automatico e stop automatico con una valvola bistabile. Invece di usare una valvola bistabile 5-2, vado ad usare una valvola bistabile 3-2 perché in pratica mi fa la stessa funzione. Se non ce l'ho già pronta da qualche parte, ecco c'è questa, poi lo possiamo modificarla. Vado qui, cambio la sua configurazione e gli dico che sulla parte destra non voglio la molla, no spring return, ma voglio come a sinistra un comando pneumatico. Ecco, questa sarà la mia valvola. Qui mi manca ovviamente il simbolo del OK dello scarico. Vado a prendere un altro di questo, tanto nessuno ce lo vieta, perché sarà il mio pulsante di start, e lo metto da questa parte, perché essendo una valvola normalmente chiusa, quando è in pressione, ovviamente la pressione non alimenta la parte che sta a monte, perché deve prima intervenire il mio pulsante di start, che portandolo in questa condizione mi dà alimentazione a tutto il resto del circuito che sta più in alto. Sempre CTRL vis, e questo qua sarà il mio pulsante di stop. Faccio così, lo metto qua. Con che cosa devo alimentare? Siccome in condizione iniziale mi trovo in questa posizione qua, che è quella del riavvio, le alimento con il mio riavvio. Quindi quando c'è il riavvio deve funzionare il mio start, il mio stop, tutto quanto. Bene, anzi non benissimo. Se lo lascio in questa situazione, cosa succede quando premo l'emergenza? Siccome il mio impianto sta funzionando, ho premuto lo start e la valvola si trova in questa posizione, quindi è in fase di pressione, quando premo l'emergenza, fermo tutto, ok, ma quando rilancio il riavvio e mando di nuovo pressione, questa valvola, trovandosi ancora in condizione di start, il ciclo partirà nuovamente senza bisogno di ripremere lo start, e questo non va bene. Allora facciamo così, cancella. Innanzitutto questo qua, alimentazione sempre con lo stesso. Questo qui gli togliamo il collegamento, perché adesso io voglio che la mia valvola sia portata sul reset, quindi ritorni in condizione di riposo, non solo quando c'è lo stop, ma anche quando c'è il mio comando di emergenza. Per fare questo prendo una valvola o di qua o di là, una valvola shuttle che metto qua, quindi o dallo stop o dalla mia emergenza mi deve disattivare questa valvola. Ok, a questo punto siamo a posto tra il mio comando di emergenza e il mio comando dell'automatico. Adesso passo alla parte relativa al comando dei miei movimenti. Mi servono delle valvole di fine corsa, che sono valvole 3-2,
monostabili, vado a prenderle nella loro libreria, eccole qua, va bene, questa è una valvola normalmente chiusa. Siccome c'è anche il pilotaggio, gli clicco sopra e gli libero il mio pilotaggio, lo lascio così semplice, ok? Vado a mettergli anche in questo caso il mio scarico e faccio un bel copia e incolla di questa valvola perché me ne servono 4. Metto una per ogni posizione. Perché queste qua devo collegarle ovviamente ai 4 movimenti. Devo dirgli però quali sono queste valvole. Questa che mi fa partire a più è quando il cilindro B è rientrato, quindi questo qui è il mio, clicco sulla rotellina e l'etichetta è B0. Poi quando A è uscita, arriva in A1, A1 mi alimenta B, mi sposta in avanti B a 1. Quando il cilindro, il pistone è arrivato a B1 mi deve far rientrare a meno, quindi questo qui è il mio A1. E poi rientra A, quindi A con 0 mi fa rientrare il mio B, quindi qui A con 0. Ok, discorso alimentazione di queste 4 valvole, le metto un po' più in qua per comodità. Le facciamo alimentare tutte quante da questo punto, cioè fino a quando l'impianto è in riavvio, quindi è alimentato. Quindi questo lo metto qui, così questo lo collego qua, sempre tutto uguale. Questo posso alimentarlo, lo alimento qua, facciamo anche così, e questo qui lo alimentiamo qua, facendo in modo però di evitare incroci senza precedenza. Cosa possiamo fare? Per quanto riguarda i movimenti positivi, posso già collegarli. Per i movimenti di rientro, dicevamo che per l'emergenza, se premo l'emergenza devono rientrare o dal fine corsa o dall'emergenza. Quindi come in questo caso mi serve una valvola OR che vado a metterla qui. Quindi o da qui a lì, ovviamente anche da questa parte dall'emergenza. Prendo questa qui, mettiamo anche qui su questa posizione, facciamo così tanto. Quindi o da qui, questo comanda, e poi questo deve venire dall'emergenza. L'emergenza è questa qua, quindi questo qui mi viene abbastanza semplice portarla qui senza incroci, e questa qui faccio in questo modo e la portiamo qui. A questo punto, se lo lascio così, ho il mio impianto precedente, cioè quello con il rientro duplicati incompatibili. Perché sono incompatibili? Ah sì, che scemo. Perché non ho messo i nomi. Qui ho messo ancora A1, questo qui è B1 perché ho detto che è il B1 che fa tornare indietro, ma avevo fatto copia e incolla senza cambiare B0 B1 1 a 0, vabbè dai. Ecco. Dice connessione aperta, qual è la connessione aperta? Ok, giustamente, bravo Antonio. Perché questo qui l'alimentazione giustamente mi dice ma se è dormiente deve prenderla da start NV0 mi dà più. Bene, fatto queste due stupidate, passiamo avanti, adesso dovrebbe andare, eccolo qui, che bello. Premo il mio start, a più, a meno, a meno, B meno, fino a quando non vado a premere il mio fine ciclo. Bene, nel caso, dicevamo, di
emergenza, c'è rientro dei pistoni. Bene, e noi dobbiamo modificare questa cosa qua. Ho parlato di tutto questo per farvi vedere intanto come si realizza il primo circuitino. Cosa dobbiamo fare? Dicevamo che in questo punto qua mi servono delle valvole, quelle che abbiamo visto prima, le valvole 2-2, che mi impediscono il passaggio del flusso sia in una direzione e sia in un'altra, in modo da bloccargli la crescita, il movimento. Sono delle valvole, abbiamo detto 2-2, eccole qua. Non sono delle valvole configurate, faccio così perché non c'ho spazio, mettiamolo un po' più giù, poi mi dirà guarda che ci sono le linee che sono, vabbè dai, per stavolta, ecco, questa la porto lì, questa va a comandarmi il cilindro, il copia e incolla, questa qui, vabbè vediamo se questa qui la porto un po' più giù, questa qua la mettiamo lì, c'è un po' di confusione, sì, adesso mi dirà che ci sono un sacco di cose che non vanno bene, perché si sono tutte ingarbugliate, vediamo se riesco a togliere, no, non riesco a togliere, ecco, questo qua lo portiamo più giù, poi lo sistemiamo, ok, facciamo così, guardate, c'è proprio bisogno, sì, i messaggi mi danno fastidio anche quelli che mi arrivano sul telefonino, figuratevi questi qua. E poi un'altra volta questo qui, CTRL V, che devo togliere da qua perché l'ho messo, questo qui è il cilindro è abilitato al funzionamento solo se queste valvole qua sono nella posizione di comando. Mi sono dimenticato a configurarle, quindi adesso vabbè devo farlo una per una, scusate, quindi devo mettere il ritorno, e per quanto riguarda il comando di commutazione, un comando pneumatico. Io faccio così perché devo farlo su tutte, mica me l'ha ordinato il dottore. CTRL C, CTRL V, ecco la mettiamo qua, questa lì, e questa qui, CTRL V, quindi questa mi alimenta questa valvola, il 2 mi alimenta questa valvola, questa va a farmi rientrare, questa va a spostarlo in avanti. Se vado adesso a simulare, vediamo cosa succede. Mi dice, vabbè, alcuni messaggi, ma non ha importanza. Ecco, boh, mi è andata bene. Il messaggio solo mi dice che hai delle connessioni aperte. Quali sono? Sono queste 4. Ovviamente adesso il problema è con che cosa devono essere alimentate. Se l'elemento con l'emergenza non funziona, queste qua devono essere attivate devono essere già in condizione aperta durante il riavvio e ritornare chiuse quando c'è l'emergenza, in modo che mi permettano al cilindro di non ricevere pressione né per andare avanti né per tornare indietro. Quindi queste qua devono essere alimentate tutte quante da questo punto. Adesso anche questa qui, un incrocio senza precedenti, e vabbè, purtroppo devo fare così, non si capisce molto le linee, ma
facciamo anche così, lo sposto più in qua, così lo tolgo dall'interno di questa valvola. Anche questa posso farla qua direttamente, cioè nel modo che sia così. E infine questa qua devo collegarla, anche questa lì. Vediamo se ci riusciamo senza tante linee. Ok, vediamo se funziona. Andiamo. Ecco, vedete adesso siamo sul riavvio, le valvole si trovano già in condizione di attivazione. Bene, quindi premo il mio start. E premo lo stop e si fermerà dopo un ciclo. Ottimo, rilanciamo, premo l'emergenza e vedete che si è fermato nella posizione quando ho premuto l'emergenza. Se vado a togliere il riavvio, ritorna nella condizione iniziale. E adesso posso ripartire. A più, facciamolo finire, B, ecco, gli ho troncato la carriera, B si è fermato qui. Vedete che adesso mi trovo nella condizione che non ho più pressione, cioè questo essendo pneumatico posso spostarlo leggermente perché ovviamente l'aria è comprimibile anche in questo caso, mentre con l'olio non sarebbe possibile spostarlo. Vado a togliere il riavvio e i pistoni rientrano nella loro posizione. Bene, quindi questo è quanto. Spero che il video sia di vostro gradimento, che l'argomento sia stato interessante. Certo, non è subito per principianti, ma spero, nel modo in cui l'ho spiegato, che possa essere utile un po' per tutti. Vi lascio il link del video precedente, anche se avendo visto questo avete già visto in che modo realizzare sia l'uno che l'altro schema. Niente, vi auguro una buona continuazione, vi invito ad iscrivervi al mio canale se non lo siete già iscritti, a mandarmi dei messaggi se vi è piaciuto, mettere un like e niente, arrivederci al prossimo video.